Grazie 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 Gra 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 ... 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 Il nostro corso è il nostro corso. Questa è la canna di panese. Guarda, tu la c'è anche di ci. Questa è il bitinetto. Ah Giuliano! Giuliano! Vabbè, lo dico a te, si è capitato e giù è un po' ribassato qua, Ora vi fate da un mocio, un mocio, se poi ricapitate qua me lo portate, faccio vedere. Ora vi fate d'ocsio, se poi tolto il lo стр. Fa non lo non potate, ma non potate, la prima cosa. Fa non potate, hai qui c'è se rà. Fa non potate, ma non potate, hai qui c'è… Fa non potate, oi qui c'è. I defaidere le la la il potate,